Hai attento? Sì, sì Buona presentazione Andiamo a fare questa Willy Wonka? Andiamo Questa è la presentazione Questa è la presentazione Ah, mi devo attaccare il casco io Con il casco staccato forse era una buona idea E' a posto, sono pronto Beh! Willy Wonka, lo! Vai col Willy Wonka! Oh! Signore! Buon ride! Buon ride! Vai col chiocciolone! Er chiocciolone! Beh! Beh! Hai! Voi Voi Vedo! Vai! Voi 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 anche questa non è una strada che avevano segnato stanno facendo zettere un po' strada bagnere se ne va attenzione sarà difficile riprenderlo soprattutto se vado dentro le canalette dell'acqua attenzione il salto anche noi è stato un po' strada è un po' di buon calore for a ride Qua è il zone Ma non sembra lungo Vado fuori passerella io Sì I need one ride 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 I need one ride